Io voglio. Tu vuoi. Lui, lei vuole. Noi vogliamo. Voi volete. Loro vogliono. Attendere. Io attendo. Tu attendi. Lui, lei attende. Noi attendiamo. Voi attendete. Loro attendono. Studiare. Io studio. Tu studi. Lui, lei studia. Noi studiamo. Voi studiate. Loro studiano. Acquistare. Io acquisto. Tu acquisti. Lui, lei acquista. Noi acquistiamo. Voi acquistate. Loro acquistano. Loro acquistano. Noi, lei. union. Moip sigui. Noi, leiAnn. Hai, lei. Seguimento. Seguimento. ие. Grazie a tutti